Eccoci qua, benvenuti al punto, benvenuto a Telefriuli, benvenuto al sindaco di San Vito al Tagliamento, Alberto Bernava. Benvenuto. Buongiorno, buongiorno a tutti. Grazie per Bene, l'invito. allora, naturalmente un benvenuto e chiediamo subito com'è la situazione generale a San Vito al Tagliamento, che è un comune molto importante e grosso, come si dice, del Friuli occidentale, e comunque sia, mi pare che è all'onore delle cronache, ma la vedremo dopo. È chiaro che l'energia sta condizionando i vostri bilanci anche per quanto riguarda l'attività amministrativa, ma comunque ci dirà lei. Qual è la situazione generale? Perché dopo La situazione generale, intanto grazie per l'invito e per l'incontro. La situazione generale a San Vito generalmente è buona. Proprio l'altro ieri abbiamo fatto un'analisi con l'ufficio anagrafe di uno degli indicatori che teniamo in stretta osservazione, che è l'aumento dei residenti, anche con quelle dinamiche di carattere demografico che ci permettono di fare un'analisi abbastanza puntuale. Noi, soprattutto nell'ultimo anno, siamo cresciuti di quasi 100 residenti rispetto all'anno precedente. Le operatrici, insomma le responsabili dell'area, la responsabile dell'area anagrafe, servizi demografici e area legale, mi riferisce che appunto i nostri operatori sono molto impegnati con nuove residenze continue. In particolare quello che ci inorgoglisce di più sono giovani coppie, cioè appunto ragazze e ragazzi che scelgono San Vito per vivere, stranieri, famiglie con genitori in età lavorativa, quindi proprio un trasferimento anche magari in una fase un po' più avviata della vita. E un'altra dinamica molto interessante riguarda delle coppie di anziani che magari provengono da parti della provincia, altre parti della provincia, che magari hanno una casa importante, quindi magari può diventare impegnativa, perché insomma una volta si facevano le case con metrature più importanti, era una matrice culturale un po' del nostro territorio, e scelgono San Vito, magari vendono la propria abitazione e scelgono San Vito per comprarsi l'appartamentino e venire a vivere qua, per passare in serenità questa parte della... Questo è dovuto a nuovi insediamenti oppure no? Cioè, No, allora noi riteniamo che questo sia in particolare dovuto alla caratteristica di San Vito di essere una città dal punto di vista della completezza dei servizi. Quindi la qualità della vita. La qualità della vita, la qualità della vita nostra dipende da una matrice in particolare, che è la completezza dei servizi, perché abbiamo tutto e questo ci fa rendere San Vito una città. Però rimane cittadina dal punto di vista della vivibilità, quindi non c'è il caos di una città, ci sono ampi spazi verdi, c'è comunque una connotazione di carattere urbanistico che permette appunto zone residenziali molto accoglienti. Abbiamo un piccolo problema, nel senso, se si può chiamare problema, infatti un indicatore che ci dice la verità da questo punto di vista è il valore degli immobili, sono molto alti, perché chiaramente essendoci poche abitazioni a disposizione in relazione alla richiesta, è chiaro che il prezzo aumenta. Però noi siamo molto impegnati, porteremo infatti entro la fine dell'anno 3 nuovi piani attuativi comunali di iniziativa privata per nuove abitazioni di pregio che prevedono recuperi. Quindi uno degli obiettivi che noi abbiamo è garantire e consolidare questa attrattività di San Vito Tagliamento come comune dove si vive bene, come città dove si vive bene, ma allo stesso tempo cercare di consumare meno suolo possibile e quindi sostenere i recuperi. Quindi un'attenzione alla politica ambientale, insomma, più precisa. Vanno messi insieme in equilibrio questi tasselli, quindi i tasselli legati alla crescita, i tasselli legati allo sviluppo, ma anche i tasselli legati alla sostenibilità di quello che fai. E quindi noi cerchiamo, con la massima intelligenza possibile, ci auguriamo, di poter pianificare la crescita del territorio in modo sì legato appunto agli investimenti, ma anche legato alla conservazione della caratteristica, della connotazione paesaggistica di San Vito. Noi crediamo che questi elementi qua, messi bene in equilibrio, siano una delle leve dell'attrattività che noi abbiamo naturalmente unita alla nostra azienda industriale, che chiaramente con i 5.000 addetti rimane una zona industriale, con le 130 aziende rimane un'azienda industriale che insomma è molto importante, uno dei più lavora, quindi chiaramente la regione, sicuramente.
Ecco, Sindaco, la questione energetica, quindi il costo dell'energia, ha condizionato un po' i lavori dell'amministrazione, cioè i vostri investimenti, il piano dei lavori pubblici, eccetera, dovete fare qualche salto mortale, Ma probabilmente. ha caratterizzato, l'abbiamo già affrontato l'anno scorso con il bilancio di previsione, noi avevamo registrato circa 600.000 euro in più di costi energetici a bilancio, che non hanno compromesso gli investimenti, perché come voi sapete non compromettono, almeno in questo momento, le risorse in conto capitale, ma compromettono la spesa corrente. Diciamo che siamo riusciti con un'attività di riduzione abbastanza omogenea dei capitoli di bilancio a garantire i servizi, la qualità dei servizi e a recuperare queste risorse anche investendo in capitale umano, quindi assumendo. E stiamo adesso facendo i conteggi per il prossimo anno, vediamo, al di là che c'è una diminuzione in questo momento a livello macroeconomico del prezzo del gas, quindi un po' tutti attendiamo un allentamento della morsa legata al caro. Che potrebbe in qualche modo cambiare, ecco. Sì, infatti attendiamo un attimo anche per diciamo, tirare una linea. È chiaro che il nostro indirizzo rimane quello, cioè riuscire a garantire i servizi con quello che abbiamo, cercare chiaramente il possibile, fin quando la realtà, il pragmatismo ce lo permette, di non aumentare le imposte, e dall'altra parte formazione di moral suasion insieme agli altri comuni, agli altri sindaci, affinché, come è successo quest'anno per carità, continuare a chiedere aiuti importanti a parte della regione e dello Stato, in modo che chiaro. i comuni possano garantire i servizi primari ai cittadini. Dal punto di vista dell'efficientamento energetico, noi stiamo strutturando un piano chiaramente di contenimento della spesa, in particolare per quanto riguarda i molti immobili legati al mondo della cultura, al mondo del sociale che abbiamo. E abbiamo la fortuna, io ho la fortuna di godere di investimenti fatti nel passato che noi stiamo continuando a fare legati al sistema LED, quindi noi non abbiamo la necessità, anzi non abbiamo interesse a, per esempio, razionalizzare l'illuminazione pubblica, perché non avremmo un ritorno economico significativo, quindi non ha senso creare insicurezza se non abbiamo... Per creare disagio quando non c'è il beneficio, insomma. Siamo un po' preoccupati per il gas, per i costi del gas riguardo alle scuole e così via. E adesso stiamo cercando, da una parte chiaramente, come fanno tutti, comprese le famiglie e le imprese, di razionalizzare, dall'altra parte continueremo a installare anche impianti. Ecco, senta, in tutti questi servizi che mi pare che siete abbastanza organizzati, avete una macchina comunale che sarà anche ben corposa, no? Quanti dipendenti avete? Avete il segretario comunale? Avete qualche sofferenza? Sì, abbiamo un'ottantina di dipendenti e poi con l'ambito, questo servizio in delega dell'ambito, arriviamo fino a 130. E il segretario comunale è un segretario comunale in sede, che è il dottor Busto. Diciamo che siamo sempre in sofferenza perché un ente pubblico non ha quelle risorse, è strutturale per tutti i comuni, non ha quelle risorse sufficienti per avere quegli uffici come tutti noi sindaci vorremmo, cioè che funzionano in un certo modo. Siamo anche noi sottodimensionati in alcuni ambiti, però abbiamo avviato a inizio mandato una politica di razionalizzazione e riorganizzazione, abbiamo fatto una grande riorganizzazione degli uffici proprio a inizio mandato, capovolgendo, rivoluzionando le aree, e abbiamo avviato un piano di assunzioni. È chiaro che il nostro piano di assunzioni correrebbe a passo spedito se non avessimo la zavorra dei costi. Se tornassimo a una situazione pre-crisi energetica, chiaramente andremo a assumere molte più figure, e quindi cercando di arrivare può essere anche poco. Comunque non possiamo lamentarci, anche perché le competenze del nostro comune sono veramente rilevanti. Abbiamo ragazze e ragazzi, e quelli anche facciamo tantissima formazione, che sono molto entusiasti di quello che fanno, perché noi abbiamo anche poi avuto una rivoluzione un po' generazionale all'interno, perché sono andate in pensione alcune figure. C'è stato un cambio, insomma, forte. Sì, quindi siamo in una fase abbastanza così. Ecco, come associazioni, come siete messi? Dovreste avere tante associazioni, oltre alla protezione civile, che sappiamo che dappertutto è un punto di riferimento importante per l'amministrazione, poi ci sono anche altre associazioni che organizzano eventi e vi danno una mano, sicuro, no? Perché... Sì, abbiamo tantissime associazioni, 180 associazioni che permettono a questa comunità di crescere nel senso di una comunità, e ci permettono di fare tantissime cose, dal sociale al culturale, in particolare al mondo sportivo, perché
Noi siamo un comune che riesce a offrire tantissime opportunità, soprattutto per i nostri ragazzi. Io sono papà di 2 bambini, una bambina di 6 anni e un bambino di 4, e mia figlia ogni anno vuole fare qualcosa di diverso. E a San Vito io porto la mia esperienza diretta, riesco veramente, grazie al mondo delle associazioni, a farle provare di tutto. Dopo magari un giorno si fermerà. C'è un ventaglio di opportunità, insomma. Mio figlio gioca a rugby, dal calcio al basket, al ping pong, al tennis. Bene. La nostra piscina comunale è una piscina mandamentale come grandezza, quindi grazie alle associazioni in particolare noi siamo in grado di offrire quello che dicevo in origine, la completezza dei servizi. Ecco, Sindaco, per quanto riguarda la stazione della Kronospan, no? Voi siete adesso all'onore delle cronache perché voi avete, se non sbaglio, negato l'insediamento per motivi che lei ci dirà adesso. Qual è la situazione generale? Che spiragli vede in questa situazione? Una situazione un po' complessa, insomma, che le cronache ci dicono questo, ma il sindaco è la voce ufficiale. La situazione è particolarmente complessa, soprattutto con il generarsi di contenziosi tra diversi soggetti, tra i quali c'è anche il Comune di San Vito. Noi fin dall'inizio abbiamo espresso la nostra contrarietà a fronte di tutta una serie di elementi legati agli aspetti di carattere emissivo, agli aspetti di origine, a determinati aspetti urbanistici e legati alle problematiche correlate al traffico, al piano del traffico. In conferenza dei servizi fin da subito abbiamo espresso le nostre contrarietà. La procedura di PAUR si è conclusa, il procedimento unico autorizzativo regionale si è concluso e ci ha particolarmente insoddisfatto, nel senso che non sono state considerate tante osservazioni e prescrizioni che noi abbiamo portato nei mesi legati al percorso della conferenza dei servizi. Noi abbiamo deciso di impugnare il PAUR perché chiaramente ritenevamo che ci fossero tutte le condizioni per poterlo fare, e siamo chiaramente a giudizio per quanto riguarda quella fase lì. C'è stata l'ultima conferenza dei servizi legata all'AIA, perché ci sono 2 aziende che hanno 2 autorizzazioni diverse, seppur legate poi a livello complessivo. Il Power Kronospan, perché il Kronospan poi ha, come sappiamo, la caldaia che porterà alla combustione del legno, e quindi il tema legato alle emissioni. E poi c'è la Silva, che è un'azienda collegata, che assolutamente è l'azienda di stoccaggio della Kronospan stessa, di proprietà dell'azienda stessa. E noi abbiamo, anche in quel caso lì, la settimana scorsa, martedì, abbiamo partecipato alla conferenza dei servizi dell'AIA, abbiamo ribadito la nostra contrarietà, abbiamo ribadito la necessità di avere le proprietà per dare il permesso di costruire, che le proprietà siano dell'azienda Silva. Ad oggi non è così, perché ci sono dei preliminari e poi si è impugnata questa ditta che si chiama Fileo, che ha fatto un progetto alternativo, e la stessa ha impugnato atti del comune, trattasi di varianti urbanistiche, e anche poi procedure espropriative della zona industriale. Quindi è molto complessa la situazione e non siamo di comprendere quali possono essere. La state monitorando, dai. Bene, noi siamo in chiusura di trasmissione, abbiamo sforato abbastanza, ma comunque sia interessante la sua disamina. Mi inflitta temi così ampi, quindi io vado a... No, va bene, tanto io penso che ci rivedremo a breve anche per fare un'altra puntata con San Vito. Ecco, velocemente, un evento prossimo San Vito, proprio 20 secondi. Abbiamo il piccolo festival di animazione, che è una novità assoluta. San Vito si contraddistingue per la propria offerta culturale ampia e completa. Il piccolo festival di animazione è un festival che è iniziato l'anno scorso, che continua quest'anno, e permetterà a tutti gli ospiti a San Vito, sanvitesi e non, di poter godere di questi bellissimi cortometraggi, e tutta San Vito si plasmerà attorno a questo bellissimo evento per grandi e piccini. Bene, tutti a San Vito, grazie Sindaco per la disponibilità e a presto, mandi. Grazie a voi, grazie, arrivederci.